Ricordati di cliccare su mi piace, iscriviti e attiva la campanella. È morto il figlio di Jack Wagner, uno degli attori più amati della soppopera americana Beautiful. Suo figlio Harrison è stato trovato senza vita lo scorso 6 giugno in un parcheggio americano. Al momento sono ancora da chiarire le cause del decesso, le forze dell'ordine stanno indagando sull'accaduto. Il ragazzo aveva solo 27 anni. Quella di Harrison Wagner non è stata una vita semplice e ordinaria. In passato il figlio di Jack Wagner ha avuto problemi con alcol, droga e depressione e per una settimana è addirittura scappato di casa, non lasciando alcuna traccia. Un momento complicato per la star di Beautiful, tanto da condividere addirittura un appello sui social network. Il dipartimento di polizia di Los Angeles, città dove la famiglia Wagner vive da tempo, ha confermato che Wagner Junior è stato trovato senza vita in un parcheggio di North Hollywood e che la sua morte è stata ufficialmente dichiarata alle 5 e 14 di notte. L'ultimo post Instagram del ragazzo risale allo scorso maggio e fin da subito è apparso piuttosto riflessivo.